Dopo diverse tappe in giro per la Sicilia, il Castelbuono Jazz Festival ritorna nel suo luogo di origine, Piazza Castello a Castelbuono, dove fino al 26 agosto ci saranno 9 giorni consecutivi di grande musica, jazz, blues, musica argentina e brasiliana, con Tuchinho, Roy Paci, Chiara Civello, Niki Nicolai e Stefano Di Battista, Roberto Gatto Ensemble e tanti altri. In programma anche un concerto in omaggio ai più grandi jazzisti di tutti i tempi, La Notte del Sax, da John Coltrane a Fausto Papetti, con Maurizio Gianmarco, Orazio Maugeri, Claudio Gianbruno, Rosario Giuliani e una festa per Johnny Dorelli con Nick La Rock Orchestra, con ospite Gianluca Guidi. A chiudere la 26ª edizione di uno dei festival più longevi d'Italia, un evento dedicato alle donne, È Soltanto Amore, con 6 delle cantanti jazz più apprezzate nel panorama italiano: Flora Faia, Daria Biancardi, Pamela Barone, Anna Bonomolo, Giuliana Di Liberto, Anita Vitale, con la partecipazione dell'attrice Clelia Cucco. Ieri sera Tuchinho, voce e chitarra, ha tenuto un concerto in omaggio al grande giornalista Gianni Minà, originario proprio di Castelbuono. Con il suo timbro caldo e quel tocco delicato sulla chitarra, Tuchinho, insieme alla splendida voce della brasiliana Camilla Faustino, è stato protagonista di uno spettacolo di grande fascino, entrando in quell'anima poetica della bossa nova e nella magia inconfondibile degli Afro Sambas, e ripercorso i brani che hanno fatto innamorare il pubblico di tutto il mondo. Ad anticipare il concerto, la mostra Tutto cominciò da Palermo Pop 70, un percorso fotografico di autori vari con oltre 50 scatti, ideato dal direttore artistico Angelo Butera. Stasera sul palco Roberto Gatto, uno dei più interessanti batteristi e compositori in Europa e nel mondo. Ad accompagnarlo alla batteria ci saranno Alessandro Presti alla tromba, Alessandro Lanzoni al pianoforte e Matteo Bortone al contrabbasso. Domani la scena sarà di Chiara Civello, che porterà sul palco Solo Canzoni, un progetto esclusivo per il Castelbuono Jazz Festival tra il grande jazz e il pop di qualità, venato di saporite sfumature latine.